attraverso i quali questi modelli possono essere oggetto di un dibattito, di un confronto, ma anche la meta possibile. Casos ha scritto molto e ha detto molto sul meccanismo democratico, sul funzionamento delle istituzioni, non solo per questa capacità, in questo senso forse dantesignano, di immaginare un'idea di federalismo in cui l'Europa è il punto di riferimento ineludibile e al quale dobbiamo ancorare l'attività, l'organizzazione degli strumenti della nostra democrazia, ma anche per aver colto in questo purtroppo non solo e non ultimo la inefficienza del sistema democratico nel quale noi ci troviamo, che è il vero tema sul quale si misura e si sfida oggi l'attualità della politica in cui tutti noi siamo impegnati. La crisi democratica è in fondo il primo punto all'ordine del giorno. Noi abbiamo i sistemi democratici, non solo quello italiano sta in coda, che non ce la fanno a reggere il passo col mondo verso il quale quotidianamente occorre prendere e assumere decisioni. Noi abbiamo un sistema non solo dentro il Consiglio regionale e dentro i Consigli regionali, ma nel Parlamento, in cui l'attività legislativa è organizzata esattamente come era organizzata 50 anni fa, anzi forse anche peggio, con le commissioni che non si riuniscono se non nei ritagli. Lo dico perché serve anche per avere un'idea di quella che è la vita del Parlamento. Le commissioni vengono convocate, che sono il momento in cui si costruisce una legge, vengono convocate nell'intervallo fra la seduta antimeridiana e quella pomeridiana dell'attività dell'Assemblea, per cui di norma la commissione è riservata, se va bene, un'ora di mattina dalle 8 alle 9, qualche volta un'ora dalle 2 alle 3 e poi qualche volta di sera, quando qualcuno, pochissimi, hanno la costanza di reggere, naturalmente lasciando sempre di più una restrizione delle persone che intervengono nel processo decisionale, per poi passare una legge imperfetta, più delle volte incompiuta, un'assemblea di 630 persone che non sanno assolutamente di che cosa si sta discutendo, a me che votano continuamente per ore. Questo è un meccanismo che non funziona, è un meccanismo in cui non è vero che viene salvaguardata la centralità del Parlamento, ma è il Parlamento che abdica alla propria funzione di momento più alto di decisione intorno alle leggi. E voi potete immaginare quale sia il tempo che intercorre fra quando si pone la domanda, che nasce nel mondo globalizzato, in qualunque angolo del nostro pianeta o nella nostra società italiana, e il tempo di risposta del nostro Parlamento, che è lentissimo. Per converso si apre ed esiste il tentativo da parte dei governi di recuperare un tasso di capacità decidente tale da renderlo coerente con la sfida che esiste, aprendo immediatamente un profondo dissidio e contrasto fra il potere dei governi e il ruolo delle assemblee legislative. Questa è la crisi nella quale vive il nostro Paese oggi e per la quale qualunque progetto politico rischia di essere sconfitto se non si ha la capacità di porre al centro il problema di risolvere la crisi democratica nel nostro sistema, che non si risolve con un referendum, ma neanche ignorando che al fondo ci sono questi problemi. Noi abbiamo riaffermato poco tempo fa, un anno fa, in qualche modo, la nostra fiducia nella Costituzione come la abbiamo, ma non possiamo illuderci che, avendo respinto la brutta riforma operata dalla precedente Parlamento, possiamo rinunciare a riformare le nostre istituzioni. Il rischio è che si proceda con un tasso di declino e di degrado, con la frammentazione che vuole oggi presente nel Parlamento più di 20 partiti politici che rivendicano ognuno di loro tutti i giorni la visibilità non solo nelle affermazioni ma nel sistema anche radio-televisivo, per cui noi abbiamo questo carosello di continuo di facce che non dicono nulla, che non diciamo, perché tutti a turno ci toccano un giro, e che rendono impossibile un rapporto di sintonia fra i cittadini e la politica, ma rendono poi difficile anche nel luogo destinato e deputato alle decisioni trovare la capacità di decidere. Dobbiamo farla
la riforma del nostro sistema, dobbiamo avere il coraggio di porla al centro del rinnovamento della politica. E il rinnovamento non passa attraverso l'esibizione dell'orgoglio identitario, ma attraverso la capacità di mettere dentro la politica rivolta al futuro la capacità di coesistenza di molte identità. Questa è la sfida del Partito Democratico. Se ci pensate, non è la fusione di due partiti, che sarebbe un'operazione abbastanza modesta, già sperimentata e forse destinata all'insuccesso. Il problema è che noi abbiamo esaurito la fase della democrazia della rappresentanza, o comunque della sola rappresentanza, quella nella quale la cosa importante era portare dentro le istituzioni pezzi di cultura, di società, di interessi che ne erano esclusi. È stato tutto il corso della Repubblica Italiana nella sua seconda metà ha avuto questo obiettivo, che io direi oggi è largamente accolto. Il punto è rendere possibile l'inclusione di tutti con la capacità di governo, non solo presentare problemi ma avere la capacità di risolverli. E allora voi immaginate che quei movimenti politici che nel XX secolo si sono alimentati di una gigantesca idealità, quando si pensa al movimento dei cattolici e del popolarismo nel nostro paese e quello del comunismo nel nostro paese, non del socialismo, del comunismo nel nostro paese, erano movimenti animati da una straordinaria capacità di vedere il futuro con un carico di idealità che oggi è abbastanza desueto nella vita di tutti i giorni, ma hanno questi due grandi movimenti progressivamente finito con l'incontrarsi, non tanto per la volontà di un uomo di fare sintesi, ma per la progressivo esaurirsi di alcune delle ragioni che ne avevano animato la spinta, perché la storia poi assume delle direzioni di mare, cioè alla fine ci si trova sempre più vicini, cambiando nome forse, ma sostanzialmente la storia ha un suo percorso che ha dei discostamenti, ma che segue una traiettoria, la traiettoria del riformismo italiano negli anni che vanno dalla nascita della Repubblica fino alla fine del secolo XX hanno progressivamente portato i riformisti a trovarsi intorno a progetti per l'Italia molto vicini, sempre più vicini, fino a essere condivisi. Non c'è stata, insieme all'evoluzione degli interessi della cultura, delle posizioni politiche, la evoluzione della configurazione dei sistemi politici. La configurazione invece è andata quasi all'incontrario, e quando più diventavano vicine le posizioni, tanto più avvenivano le scissioni. La scissione dei partiti, che è andata in un crescendo e che purtroppo non si è consumata, ma al punto in cui siamo arrivati, l'esigenza che abbiamo oggi per rendere moderna, per modernizzare il sistema, che significa rendere compatibile e associabile il sistema politico con l'agenda degli italiani, noi dobbiamo fare uno sforzo per chiamare i partiti col nome che hanno oggi, per progettare al futuro e declinare al futuro il progetto della politica. E allora più idealità, più sensibilità, più identità possono vivere dentro un partito, sì. Io non credo che sia possibile nella nostra democrazia fare tanti partiti quanto sono i profili identitari, perché per le cose che dicevo prima, fra un po' con l'ingresso nel nostro mondo, col diritto di voto, di esperienze culturali, di provenienza, religiose, differenti, dovremmo arrivare per 50 di partiti. Allora, il problema è di far partiti che non siano più la traduzione di un progetto identitario, ma che siano progetto comune. Che vogliamo fare per l'Italia? Quali risposte vogliamo dare guardando al futuro? Badate, in questi giorni ci sono state le elezioni in Francia e dopo un po' di ubriacatura nominalistica in cui tutti quanti abbiamo naturalmente, secondo l'atteggiamento politicamente corretto, assunto la nostra posizione a favore o contro i due candidati, noi a favore